Salve a tutti comandanti e benvenuti in questo nuovo video. Io sono Kewib e oggi andremo a vedere l'evento del pesce d'aprile del 2026 intitolato Full Metal Panic. Iniziamo. Negli episodi precedenti, il mostro gigante Neo Ultimazaurus è stato sconfitto grazie al sacrificio di Mecha Shifty. L'arca era tornata in un periodo di pace e la vita dei cittadini era tornata alla normalità. Non dimenticheremo mai ciò che disse. Disse... Aspetta, cos'è che disse? Vabbè, avrà sicuramente detto qualcosa. Oggi, così come ogni giorno, porteremo avanti la volontà di Mecha Shifty. Continuare a vivere. Ce la vedo entrare dalla porta e urlare pesce d'aprile. Non succede nulla, è davvero morta. Devo muovermi, altrimenti anche quest'anno rimarrò vittima di qualche strano pesce d'aprile. Pensavo di andare al Maid Café, vista la loro nuova aggiunta al menù di ciò che hanno chiamato parfait del cuore. Personalmente l'avrei chiamato parfait ferma cuore, vista l'alta presenza di calorie, ma tante calorie vuol dire anche tanto gusto, quindi non importa. Pensando al passato, spero che oggi non succeda nulla, ma le aspettative non sono alte. E infatti, ecco che all'improvviso si apre la porta ed entra Shifty dicendo che un meteorite è atterrato in superficie e avremmo dovuto investigare. Mettiamo caso che questa storia sia vera. Per quale motivo saremmo dovuti andare noi due? Ci risponde perché è il 1° aprile. Certo, non possiamo discutere questa logica. Facciamola finita e andiamo a vedere. Arrivati al luogo dell'impatto, notiamo un cratere con qualcosa a forma di persona al centro. Avvicinandoci, questa specie di meteorite si alza in piedi. Inizia a fare versi di animali. Commentiamo la vicenda e questo essere nota che parliamo la sua lingua. Rimane sorpresa ed esclama essere sconvolta che una civiltà della stella azzurra sia capace di comunicare a parole. Le diciamo che la Terra è un pianeta, non una stella. Si scusa e si presenta. Lei è Mekami Shifty, che avremmo potuto chiamare Missy, membro dell'armata di difesa spaziale di pianeta Shifty localizzato a 120 anni luce dalla Terra. È arrivata da noi per avvertirci di un'imminente crisi e salvare noi piccoli insetti. Ci assicura essere tutto vero, così, come prova della sua forza, abbatte i Rapture che si trovano nelle vicinanze. È stata incredibile! Spara un raggio laser dalle mani! Ma mentre le facevamo qualche domanda, la sua faccia si deforma ed inizia ad urlare di aver bisogno di batterie. Ma che tipo di batterie usano gli alieni? Contattiamo Andersen per vedere se ne sa qualcosa. Lo avvisiamo della scoperta, ma non riceviamo alcuna risposta. Ha senso, chi mai crederebbe ad una storia così assurda? Ma certo, le Counters, le nostre compagne d'avventura con cui abbiamo affrontato la qualunque, ci crederanno sicuramente. Diciamo semplicemente di aver bisogno d'aiuto, ma Neon inizia a ridere. Ci dice che essendo il 1° aprile, Anis e Rapi hanno fatto una scommessa se avremmo chiesto aiuto per qualcosa di assurdo o meno. Anis puntava sul no, Rapi sul sì. E così è questo ciò che Rapi pensa di noi. Ci iniziano a chiedere quale fosse il problema. Un robot gigante? Un mostro spaventoso? Alieni? Seriamente, questa cosa è troppo umiliante. Meglio lasciar perdere. Così decidiamo di portarla direttamente all'outpost. Più precisamente da Mighty Tools. Scoprono in breve tempo che non si tratta di un alieno, ma di un robot. Comunque diversa da una Nike. Non sembra essere fabbricata nell'Ark. Per di più, ciò che dovrebbero essere vestiti non sono altro che vernice. Comunque alla fine trovano il vano batterie e le cambiano. Come si suol dire, hanno l'attrezzo giusto per ogni occasione. E così Missy si risveglia, ringraziando Mighty Tools con una banana tirata fuori dal prominente petto, pensando che le bucce siano la valuta del nostro pianeta. Lasciando perdere ciò,
Le chiediamo di pianeta Shifty e per quale motivo somiglia alla nostra Shifty. Sentendo il suo nome e osservandolo attentamente, Missy rimane scioccata chiedendo se si tratti di quella Shifty, la sua antenata, la più selvaggia tra i selvaggi, l'essere più inferiore dell'universo. Per lei un onore conoscerla. La nostra Shifty sembra essere seccata nel sentire ciò. Missy si scusa e inizia a parlare del suo pianeta. Un posto bellissimo e il più tecnologicamente avanzato della galassia. Tutto grazie a Mecha Shifty. Dopo la sua creazione ha trasmesso la conoscenza nel cosmo. I segnali hanno raggiunto questo pianeta senza nome e con forme di vita insulse, che però si sono evolute in un batter d'occhio. In suo onore hanno rinominato il pianeta e il loro aspetto rappresenta l'essere perfetto pensato da Mecha Shifty. Sono circa tutti uguali. Le uniche differenze sono la corporatura e le dimensioni del seno. Tutta questa storia non ha senso. Mecha Shifty è stata creata solamente un anno fa. Come ha fatto un pianeta a 120 anni luce a ricevere informazioni ed evolversi in un solo anno? L'umanità non ha ancora raggiunto la velocità della luce. Com'è stato possibile superarla? Ci risponde che basta semplicemente moltiplicare la velocità della luce per 100. Avendo ricevuto questa risposta, gli interessenti se ne vanno augurandoci buona fortuna. Chiediamo della crisi imminente. Il gigantesco mostro Neo Ultimazaurus tornerà. Com'è possibile? Mecha Shifty l'aveva distrutto. Il gigantesco mostro Neo Ultimazaurus è immortale e risorgerà. Per fermarlo bisogna raccogliere e distruggere tutti i frammenti del gigantesco mostro Neo Ultimazaurus. Questo perché se i pezzi si dovessero riunire, il gigantesco mostro Neo Ultimazaurus, ma c'è bisogno di ripetere il nome continuamente. Così dice che l'avrebbe chiamato Neo come il famoso film, ma meglio chiamarlo gigantesco mostro e basta. Ad ogni modo, per farla breve, quando fu distrutto i suoi pezzi si sono sparsi sul pianeta e distruggerli ne previene la resurrezione. Avremmo dovuto fare in fretta. Avevamo a malapena 500 anni di tempo. Altro che a malapena, ma era meglio non temporeggiare. Fortunatamente riesce a sentirne la presenza, quindi ci avrebbe guidati. Shifty, con la solita scusa del bagno, ci dice di iniziare senza di lei e se ne va lasciandoci soli. Ci dirigiamo al primo punto dove incontriamo Biscuit e Nero piantare dei fiori per Flora. Chiediamo se hanno visto un pezzo di mostro nei dintorni, ma ovviamente pensano ad un pesce d'aprile. Missy le guarda incuriosita. Nei suoi dati non c'era niente sugli animali umanoidi. Poi guarda i cani di Biscuit e pensa a una ibridazione. Neanche lontanamente. Contenta comunque di questa scoperta, si agita felicemente attirando l'attenzione di Max, che corre verso di lei e si aggrappa alla sua gamba. Biscuit corre a staccarlo chiedendo scusa, ma non può farci nulla essendo la stagione degli accoppiamenti. Missy dice di non preoccuparsi e che avrebbe risolto il problema, sparandogli un laser addosso. Max si calma come se tutta la sua energia fosse stata strappata via. Dice di averlo sterilizzato. Preoccupati urliamo il nome di Max, ma ci dice essere stato uno scherzo. L'ha semplicemente calmato. Sollevati, abbracciamo Max che fa altrettanto. Non parleremo la stessa lingua, ma siamo sicuri che lui capisca che noi capiamo cosa gli è quasi successo. Alcune cose trascendono le parole. Ad ogni modo, Missy trova il frammento in mezzo ai fiori. Non volendoli calpestare, applica l'antigravità e lo fa fluttuare a sé assorbendolo nel proprio corpo. Dice di proseguire, ma rimane ferma a guardare i fiori. Dice che le piacciono. Non li aveva mai visti sul suo pianeta. Non esistono. Così Nero ci consegna dei semi da poter piantare e li diamo a Missy. Un'offerta di pace tra la Terra e il suo pianeta. Accetta l'offerta e li custodisce nel ventre aprendo uno sportello. Avvicinandoci al seguente frammento, riusciamo a percepire entrambi un'energia terrificante, talmente potente da far venire il mal di testa. Più ci avviciniamo e più peggiora, finché non ci avviciniamo abbastanza da vedere di persona il demone che emette questi suoni atroci. Diesel! Abbiamo raggiunto il limite e ci accasciamo a terra con la testa che sta per esplodere. Missy le spara un laser silenziante, ma rimbalza. Non ha avuto alcun effetto e pensa sia un Esper. Le diciamo però che non è un potere psichico, è semplicemente fisico.
Disperati, finalmente ci nota e smettendo di cantare si avvicina a noi. Si stava allenando per un medley. Brid e Solin la sera prima non riuscivano a dormire. Ha cantato una ninna nanna ma non aveva funzionato. Così ha provato con un medley ad ultrasuoni e sono crollate. Speriamo solo non siano crollate per sempre. Ci invita a prendere del tè accompagnato dal suo canto, ma Missy recupera al volo il pezzo che stavamo cercando e ce la svigniamo dicendo di avere parecchio da fare. Arrivati al seguente punto, una piscina, incontriamo parecchie nicche. Helm, Mast e Anchor avevano fatto un poster dicendo avrebbero insegnato a nuotare. Era un pesce d'aprile, ma si sono presentati in talmente tanti che hanno deciso di farlo realmente. Helm ci invita a fare un bagno, ma Missy rifiuta dicendo che nel ventre porta il seme che le abbiamo donato. Inutile dire che veniamo guardati malissimo. Cercano spiegazioni e Missy commenta essere completamente piena di semi. Ne abbiamo messi tanti e selvaggiamente. Veniamo nuovamente guardati malissimo. Cerchiamo di calmare le acque spiegando essere dei veri semi, al che Helm ci chiede se quelli che abbiamo dato a lei tempo fa fossero finti. Ci si gela il sangue, senza dire una parola ci giriamo e corriamo via il più lontano possibile. Qualsiasi cosa Missy stia cercando può aspettare. La sopravvivenza personale alla precedenza. Corsi in hotel, ci nascondiamo sotto al letto. Riusciamo a ritrovare la calma. E regolando la respirazione, riusciamo a sentire il respiro doppio. Buon segno, significa che ci siamo calmati. No, un attimo, non funziona così. C'è qualcuno che sta respirando di fianco a noi. Girandoci, vediamo Delta. Stava allenando l'abilità di nascondersi sotto al letto. Le chiediamo una mano, spieghiamo che ci stavano seguendo. Sentiamo i passi fuori la porta e sparisce in una cortina di fumo per poi sentire «Il comandante non si trova sotto al letto». Impanicati, corriamo sfondando la finestra per poi svenire dopo l'impatto al suolo. Ci risvegliamo e vediamo Missy. Le chiediamo per quanto tempo fossimo svenuti e ci dice 12 secondi. Praticamente gli occhi li abbiamo chiusi e riaperti. Durante la nostra corsa in hotel aveva raccolto tutti i frammenti rimasti tranne uno. Che velocità! È come se gli sviluppatori si fossero stancati di scrivere la storia e abbiano saltato delle parti. In ogni caso, l'ultimo frammento si trova in superficie e l'accompagniamo per evitare le bestie inferocite che ci sono alle costole. Arrivati in superficie recuperiamo l'ultimo frammento e Missy dice di dover andare nella sua base segreta a purificarli. Ci ringrazia per i semi e l'avventura e vola via nel cielo. Avendo salvato il mondo ancora una volta, decidiamo di andare finalmente al Maid Café. Aprendo la porta, ci dà il bentornato Mecha Shifty che ci prende l'ordine. Ma non era morta contro il mostro gigantesco. Ci dice che era gravemente ferita, ma è riuscita a ripararsi da sola. Dopodiché si era stancata di combattere ed ha voluto cambiare carriera diventando così una maid. Chiediamo per quale motivo non si sia fatta più vedere, ma ci risponde che non siamo i suoi superiori e che quindi non era tenuta a farlo. Le raccontiamo della giornata di oggi con Missy. Sconvolta, molla tutto e ci chiede di seguirla per assistere alla battaglia finale. Di che sta parlando? Mentre ci dirigiamo verso la base segreta, ci racconta che Missy sarebbe dovuta essere la sua successione. L'ha creata lei, ma prima di completarla si era stancata e l'ha abbandonata. Così Missy avrà continuato il completamento automaticamente e ora la odia. Ha senso visto che l'ha abbandonata avendo staccato elettricità, acqua e internet. Non voleva sprecare soldi per le bollette. Ovviamente tutta la storia del pianeta è una storia inventata da Mecha Shifty, scritta al volo perché non aveva voglia di fare una bella backstory. Il mostro però era effettivamente andato distrutto. Perciò ciò che abbiamo raccolto non erano frammenti di Zaurus, ma di Mega Mecha Shifty. Arrivati alla base segreta, notiamo che non era poi così tanto segreta. Lo chiama il Mecha Tempio. Inizialmente voleva usarlo per trasmettere segnali alla Luna, ma poi ha fatto vari accordi con i conigli lunari e ha lasciato perdere. Ad ogni modo, Missy aveva rilevato la presenza di Mecha Shifty e atterra davanti a noi. La chiama zia. Madre l'avrebbe fatta sembrare vecchia e padre non si abbinava al suo genere, quindi l'ha programmata per farsi riconoscere come una zia figa e più giovane della madre.
Avevamo fatto tardi. Aveva messo in funzione la base e quasi rischiato delle multe per gli allacci al wifi. Ma comunque, ormai aveva finito di riassemblare Mega Mecha Shifty e creato altre copie in miniatura. E il suo piano? Dare vita a una compagnia usando i modelli di Mecha Shifty come lavoratori, con lei insieme a Mega Shifty a capo. Voleva aprire un'attività di merchandising su se stessa, prendendo il controllo assoluto dell'industria dell'ARC. Missy sparisce e guardiamo a Mekami, no, volevo dire Mecha Shifty, ogni tanto mischio i nomi, andare su tutte le furie. Se le action figure di Missy dovessero finire sul mercato, nessuno comprerebbe più quelle di Mecha Shifty. Così parte all'attacco per fermarla definitivamente. Non avendo interesse per questa battaglia, decidiamo di andare a dormire.
Entrati a casa, sentiamo l'acqua della doccia. Qualcuno la starà usando, buon per loro, l'igiene è importante. Ci sdraiamo sul letto pensando a quanto fosse stata straziante questa giornata, ma mentre stavamo per dormire arriva un messaggio. Era Mecha Shifty che si dirigeva verso di noi. Stufi, ma sapendo di non poter scappare da questa situazione, andiamo ad aprire la porta. Aveva portato con sé Missy. Ci racconta averla sconfitta e averla portata qui per chiederci scusa. Era diventata molto educata. Ci dice aver apportato delle modifiche e averle insegnato qualcosa. La scusiamo e le invitiamo ad andare via. Ma Mecha Shifty si rifiuta. Se qualcuno commette un crimine, non può essere lasciato impunito. Così le ordina di sdraiarsi petto in terra e ci dice di sculacciarla. Ovviamente rifiutiamo, ma ci dice di non vergognarci e che non ci avrebbe giudicati. Le diciamo che non siamo interessati a questo genere di cose, così decide di farlo lei. Inizia a sculacciarla fortemente senza sosta. Missy, umiliata, continua a chiedere scusa. Guardando la scena, sentiamo qualcosa crescere in noi. Se superassimo quel limite non ci sarebbe più ritorno. Avendo terminato, Mecha Shifty ci invita nuovamente a farlo noi, così da reclamare il trono da re delle sculacciate, e se ne va lasciando qui Missy. Ora siamo le uniche persone in questa stanza, con Missy a terra e il sedere verso di noi. Impossibile distogliere lo sguardo da ciò. Solo una volta. Non sarà niente di che, solo una piccola botta. Alziamo la mano e in quel momento entrano le Counters. Si aspettavano che andassimo a sbirciare nella doccia per farci uno scherzo, ma la scena che vedono le lascia colpite. Con Missy che rincara la dose chiedendo quando l'avremmo punita. La situazione era disperata, ma potevamo ancora uscirne puliti. Counters, ascoltate bene, riconquisteremo la superficie, questo non cambierà mai. Missy ci interrompe chiedendo per quanto tempo ancora sarebbe dovuta rimanere in quella posizione. Era preoccupata perché stava iniziando a fuoriuscire il seme che l'abbiamo messo dentro. Per il futuro dell'umanità, noi Counters riconquisteremo sicuramente la superficie. Per favore uscite tutti, vi scongiuro. Così le Counters insieme a Missy escono dalla camera e ci rannicchiamo in un angolo al buio a piangere, pensando a questa giornata ormai terminata. Termina così l'evento del pesce d'aprile del 2026, con la nostra reputazione ormai sottoterra sia da parte delle Counters che da tutte le niche sconvolte per il fattaccio di Helm. Ma almeno la Terra era salva da Mecha Shifty, no? Per oggi è tutto, vi ringrazio per avermi seguito fin qui. Come al solito vi invito a mettere mi piace, commentare e condividere e noi ci rivediamo al prossimo video. A presto!